a testimoniare un'adesione, e questo credo già sia importante. Testimoniare un'adesione a una battaglia difficile, ma una battaglia in cui tutti noi crediamo fermamente e profondamente, e che vorremmo e che vogliamo portare a fine in maniera vittoriosa. E quindi su questo vi ringrazio. Il vignetto è uno dei tanti aspetti creativi del gruppo di noi che lavora, che pensa sul tutto. Ecco, è un'operazione credo importante, perché dà un segnale politico ma la butta anche in scherzo, e quindi l'idea del treno per andare a prendere l'aereo a Pisa senza dover distruggere la nostra piana credo sia un'idea ovviamente forte, ma anche un'idea scherzosa su cui giocare. Del resto noi siamo quelli delle battaglie difficili. Il PD sta dicendo a tutti i livelli che stiamo facendo una battaglia inutile perché le cose sono già decise, l'inceneritore è già fatto, le scelte sono già state fatte, quindi stiamo sbagliando tutto. Ma si dà il caso che noi le battaglie sulle cose in cui crediamo le vogliamo fare fino in fondo, e fino a che è possibile noi ci vogliamo provare. Del resto la storia è fatta di battaglie impossibili e poi vinte, no? Basta ricordare due fatti recentissimi che vengono dall'Inghilterra. Una squadra di calcio data per persa fin dall'inizio che riesce a vincere il campionato inglese, il Leicester, e un sindaco di Londra che viene eletto, un sindaco strano, particolare, con un'origine particolare, col padre guidatore di autobus, grande pizzuto, padre di naturaliato, che ha studiato, che ha lottato, che ha lavorato per gli ultimi, per gli indifesi, a difendere gli indifesi. È di fede diversa dalla nostra, ma questo non gli ha impedito di lavorare per la solidarietà, per tutti. E ha vinto nonostante il partito laburista inglese, cioè ha vinto nonostante il partito laburista inglese, esageratamente ideologizzato anche nell'ultima fase, che ha perso ovunque, però ha vinto lui, perché l'idea era giusta, perché il messaggio era giusto. Allora forse questi insegnamenti ci fanno avere un minimo d'ottimismo in più, anche per questa battaglia. Le battaglie date per impossibili sono quelle che poi danno più soddisfazione quando si vincono. E allora noi pensiamo che questa battaglia sia da fare, soprattutto sapendo che noi facciamo una battaglia contro delle cose, ma per delle cose. Il nostro obiettivo non è distruggere, ma è costruire. Il nostro obiettivo è costruire il futuro per i nostri figli e i nostri nipoti, costruire un futuro per la nostra città, costruire un futuro vero, di qualità per la nostra città e per la vita dei nostri figli e nipoti. Questa è la battaglia che stiamo facendo noi. Per cui noi, va bene, l'inceneritore è stato deciso, l'hanno deciso a tutti i livelli, però se i cittadini di Sesto diranno no, diranno con il voto che non ci stanno a quella scelta e che vogliono scelte diverse, io credo che quello già è un primo segnale politico. Se chi vince, cioè noi, quando andremo lì, faremo le cose che possiamo fare in quanto sindaco, in quanto amministrazione, sul piano legale e sul piano amministrativo, per intanto bloccare e rinviare la costruzione, e nel frattempo fare quelle cose che gli altri non hanno fatto. Prima, un'analisi reale dello stato dell'ambiente, nessuno l'ha fatta, l'abbiamo chiesta un anno fa, nel 2014, come Sesto Bene Comune in Consiglio Comunale, l'abbiamo chiesto, abbiamo detto ma prima di qualsiasi decisione vediamo come sta il nostro comune, facciamo un'analisi seria. Abbiamo presentato un ordine del giorno e in quel Consiglio Comunale il Partito Democratico, in tutte le sue componenti, ha votato contro, ha detto no, ricordiamolo. Fa piacere che qualcuno poi ci ripensi,
però ha detto no quando poteva dir di sì. E intanto quello, e poi l'altra cosa che potremo fare, che possiamo fare quando potremo decidere dell'amministrazione di Sesto, è quella di cambiare il metodo di raccolta dei rifiuti. A Sesto siamo all'assurdo che esistono 7-8 metodi diversi nel corso di tutto il territorio comunale. Cioè c'è una strada che si raccoglie in un modo, la strada accanto si raccoglie in un altro. E ci vengono a dire che è un grande successo l'aver raggiunto il 65%. A parte non è vero che il 65% è molto meno, ma anche se fosse il 65% noi gli diciamo noi vogliamo arrivare al 90% e sappiamo come fare ad arrivare al 90%, e per arrivare al 90% bisogna fare tutto l'opposto di quello che avete fatto finora, e noi sappiamo e chiederemo a quelli che fanno la raccolta per conto del comune di farla come il comune vuole e non come vogliono loro, perché se i cittadini di Sesto vogliono un tipo di raccolta, quella struttura che fa il servizio per il comune di Sesto obbedisce al comune di Sesto, fa come dice il comune di Sesto, non come vuole lui. Questo è il primo. L'altra cosa l'abbiamo vista sull'aeroporto, anche lì qualche elemento in più di poter lavorare è importante, è presente, è possibile, e anche lì lo facciamo. È una battaglia persa, è una battaglia difficile, ma anche su quello possiamo vincere, perché sappiamo di avere dalla nostra parte la ragione, e la ragione è l'intelligenza. E voglio ricordare che tutte le osservazioni fatte al master plan da parte dell'università, da parte degli enti, da parte dei soggetti privati, sono tutte cose pensate, di qualità, tutte cose frutto dell'intelligenza e della creatività dei cittadini di Sesto e dell'area intercomunale. Quelle sono le obiezioni più sensate che noi possiamo portare all'attenzione dei livelli interessati alle decisioni. Il Comune di Sesto può, ma il Comune di Sesto può soprattutto pensare al futuro. Il Comune di Sesto può programmare il futuro dicendo sì a quello che vuole, a uno sviluppo diverso per Sesto. E lo può fare perché, e si può fare perché noi abbiamo le idee chiare, e perché noi lavoriamo non per prendere voti tra 5 anni, ma lavoriamo perché pensiamo a questi ragazzi qua, questi bambini, pensiamo ai figli di questi bambini, pensiamo ai se stessi nel futuro. Sesto ha una tradizione grande, Sesto deve ritrovare la sua qualità, deve ritrovare quelle che sono le sue qualità maggiori. L'ho sempre detto, lo ricordo anche stasera, Sesto è il comune che all'inizio del secolo, uno fra i primi comuni socialisti in Italia, decise al momento che andarono al governo le forze progressiste. Io dovrei avere un paio d'alberi su in Morello, non so più trovarli purtroppo, ma anche il mio contributo l'ho dato, e quella è una battaglia lunga. E poi nel dopoguerra la battaglia dell'acquedotto, cioè la scelta di portare l'acqua in tutte le case, e poi nel 75 la scelta del piano regolatore, il piano regolatore che bloccava le speculazioni e che dava un primo riordino alla struttura del nostro comune, e che ha salvato, parliamoci chiaro, ha salvato in quegli anni Sesto dalla speculazione. Quelle sono le scelte grandi che non portano i voti subito, ma che portano la qualità della vita per chi viene dopo di noi, e questo è il nostro obiettivo. Nessuno di noi ha bisogno della poltrona, anche perché sono poltrone scomode fra l'altro, nessuno di noi ha bisogno di quelle poltrone lì. Noi abbiamo bisogno di fare il bene, di lavorare per il bene comune, perché sappiamo che lavorando per il bene comune lavoriamo per noi e lavoriamo per il futuro. Questo è il punto. Per questo ci vedete qui, per questo siamo felici stasera di essere riusciti a far entrare in una stanza tanta gente, e ci scusiamo ovviamente con voi perché siete molto stretti, si fa anche caldo, insomma, ecco, questo però preferiamo che sia essere tanti anche se stretti, preferiamo aggiungere un posto a tavola piuttosto che avere un posto vuoto a tavola, e sapere che stasera c'è tante persone, tanti amici, tanti compagni qui con noi che condividono con noi
questo bisogno, questa esigenza di futuro, credo questo è la forza più grande per noi stessi. E noi per questo vi ringrazio tanto, così come vorrei ringraziare quegli attivisti che, guardate, in questi giorni davvero, oltre al sugo, è stato poi da organizzare tutto il resto. Per non parlare della griglia, che mi dicono che devo parlare ancora perché ancora la griglia è lì che non è ancora pronta, per non parlare della griglia. E quindi ecco, questa capacità di stare insieme, questo bisogno di stare insieme, questa voglia, e questo è la parte fondamentale della politica, è la passione. Io non so, io ho fatto politica 30 anni fa e la facevo per passione. Ho smesso di fare politica perché non trovavo più la passione per fare quelle cose che facevo. Ho ricominciato in questi anni recenti, 2 anni fa, voi lo sapete, prima non ero qui, insomma. Ho ricominciato 2 anni fa soprattutto perché mi ha stimolato l'idea di dare un contributo a Sesto e al recupero di una città in cui sono nato e che vedevo così sciupata, così cadente, così veramente in crisi, e l'idea di dare una mano è nata da lì, e la passione è nata da lì. E se io oggi sono qua, se noi siamo qua, è perché in questi 2 anni abbiamo capito che lavorare per il bene comune, per la nostra città, è la passione, è l'elemento passione che ci guida, non certo altro. E sapere che intorno a noi ci sono tante persone che capiscono questa passione e che la condividono è un elemento in più di trasporto e di forza per tutti noi. Per questo di nuovo grazie a voi di essere qui, grazie ancora, e abbiamo bisogno di voi nei prossimi giorni, perché ricordiamoci che abbiamo davvero la possibilità questa volta di vincere. È l'ultima possibilità, vediamo di prenderla, come l'AISP, come il sindaco di Londra e come tanti altri ultimi nascosti nella vita che poi ce l'hanno fatta. Grazie.